Padre nostro, che sei da in Cielo, ci ha fatto il peccato tuo nome, vengono a te, la parte alla tua volontà, come il cielo e il prossimo vero. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri beni, e vogliamo rimediare i nostri beni, e non ci vediamo il pezzo di noi, e non ci vediamo il pezzo di noi. Ed ora, ricordando tutte le vittime, vogliamo pregare con l'eterno riposo, mentre benediciamo la corona. L'eterno riposo. L'eterno riposo. Preghiamo. La tua benedizione agisca in noi, Signore, e ci trasformi con la sua potenza rinnovatrice, perché possiamo essere interamente disponibili al servizio del bene. A te lode e gloria nei secoli. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. E vi benedica di ogni potente Padre, e il tuo Espirito Santo. l'isro. Much betterno. La tua benedizione. Noche povere colorропorelle. Ma alle. C'è lode di questo. Madre. Ma alle. Poverei. L'eterno riposo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.